rispetto ad oggi. Sandona di Piave ospiterà dal 24 al 27 maggio la prima edizione di Terre Volute, il Festival della Bonifica. L'evento è stato presentato quest'oggi in occasione della Giornata Mondiale dell'Acqua. Per l'occasione l'Associazione Triveneta dei dirigenti di bonifica ha anche realizzato un video e l'ha proiettato dal titolo Cattedrali dell'Acqua, di cui possiamo vedere alcune immagini nel servizio del collega Giovanni Monforte. 4 giorni di spettacoli, musica, mostre e convegni dedicati al rapporto tra uomo e territori di pianura. L'Associazione regionale dei consorzi di bonifica e l'Università di Padova organizzano Terre Volute, Festival della Bonifica in programma dal 24 al 27 maggio a Sandona di Piave. La manifestazione si svolge in collaborazione con le associazioni di categoria del mondo agricolo e il comune di Sandona di Piave. La presentazione è avvenuta oggi in occasione della Giornata Mondiale dell'Acqua delle Nazioni Unite. Con la direzione artistica di Andrea Pennacchi, il festival vedrà alternarsi in Piazza Indipendenza protagonisti del calibro di Massimo Cirri e Mirko Esposito, Mario Tozzi, Giorgio Gobbo, Andrea Pennacchi, mentre lo spettacolo di chiusura domenica 27 al Teatro Astra sarà con Luca Mercalli e la banda Osiris. La programmazione sarà inaugurata invece da Patrizio Roversi. La partecipazione agli spettacoli è gratuita. Il programma su www.festivalbonifica.it.